Caro Jenny, sette anni fa ero solo un ragazzo della periferia che sognava di fare l'attore. E per realizzare quel sogno ti ho dato il mio corpo, la mia voce, la mia anima. Ti ho dato tutto me stesso. Il tuo dramma è stato il mio dramma. Le tue ferite hanno segnato anche me. Abbiamo vissuto ciascuno la vita dell'altro. Lo stesso amore per Azzurra e il piccolo Pietro. Lo stesso preciso dolore per la morte di Ciro. Così mi hai reso un attore migliore. Certamente un uomo migliore. Ora però tutto quello che abbiamo tenuto stretto dobbiamo lasciarlo andare. Forse ci mancheremo. Forse ci rivedremo. Intanto, quel ragazzo che inseguiva il suo sogno è diventato l'uomo che lo ha realizzato. Amico mio, oggi dobbiamo lasciarci. Ma io e te non ci perderemo mai. Addio, Genà. Grazie. Grazie. Grazie.